Quanto è importante la prevenzione dei tumori? Se ne è parlato a Mestre durante il convegno Ottobre in Rosa per la prevenzione del tumore al seno. Ci rivolgiamo alle donne giovani, anche perché purtroppo sono sorti tanti casi di tumore in ragazze giovani, mentre una volta non c'era questa incidenza di tumore, adesso purtroppo abbiamo avuto dei casi di tumore in donne al di sotto dei 30 anni. Come testimonia la presidente della Lega Tumori della sezione di Venezia, ora le donne più esposte sono quelle al di sotto dei 30 anni. Fate attenzione al vostro seno, non solo dal punto di vista estetico, continua la Cevolani, perché arrivare con una prevenzione, una diagnosi precoce vuol dire salvare la vita assieme all'estetica. Il Trifoglio Rosa è una meravigliosa squadra di donne che hanno incontrato nella loro vita il tumore al seno, sono state operate e hanno deciso che c'era una chance dopo il tumore. Il Dragon Boat è proprio uno sport riconosciuto per una riabilitazione psicofisica e per la prevenzione del tumore. Testimonianze raccolte durante il convegno, persone che hanno affrontato con rispetto ed umiltà uno dei mali del secolo. Di avere coraggio, perché anche se si scoprono cose che una volta erano quasi come delle condanne, oggi come oggi ci si può rifare, ci può vivere e ci può anche migliorare, perché io ho cominciato anche a essere un po' sportiva, quello che prima non ero. Ho avuto un tumore quando avevo 50 anni. Come se ne è accorta? Me ne sono accorta con l'autopalpazione, che resta sempre lo screening migliore per accorgerci che qualcosa non va. E il momento migliore, lo dicono anche i medici, per fare questa palpazione è quando si è sotto la doccia insaponate, perché le mani scivolano e si sentono anche le più piccole cose che non vanno. Il carcinoma della mammella è ancora il primo tumore in Italia che colpisce le donne, quasi 54.000 lo scorso anno, secondo i dati del Ministero della Salute presentati ieri. Non è che l'incidenza sia elevata nel nord Italia, è che il nord Italia ha in questo momento screening oncologici più consolidati e quindi diciamo le donne vengono tempestivamente diagnosticate. Questo dato sta portandosi anche verso il centro e il sud Italia man mano che gli screening vengono consolidati.